Il termine resveratrolo ti dice qualcosa? Ti va di analizzarlo con me? Ciao, sono Alberto Zippo, il tuo cultore del benessere preferito, e oggi proseguiamo il nostro percorso riguardante il mondo dell'anti-aging sviscerando l'argomento resveratrolo. Ti consiglio di guardare il video fino alla fine se vuoi scoprire i motivi per cui ho inserito questa sostanza nella categoria anti-invecchiamento. Inoltre, se hai piacere, iscriviti al canale così da non perderti i prossimi video che pubblicherò. Ora, bando alle ciance, volume a palla, partiamo! Proseguiamo il nostro percorso alla scoperta dell'anti-aging o, per dirlo all'italiana, dell'anti-invecchiamento, parlando del resveratrolo. Nel precedente episodio ho parlato della quercetina, altro elemento utilissimo. Se ti sei perso il video te lo lascio qui sopra come sempre. Il resveratrolo è un composto polifenolico che le piante producono per proteggersi in situazioni di stress, ad esempio quando sono attaccate da insetti o da infezioni. Lo si trova in arachidi, cacao e mirtilli, ma soprattutto nella buccia dell'uva, nel suo succo e nel vino rosso. La quantità di resveratrolo presente nel vino, oltre che dall'uva utilizzata, dipende anche dalla modalità di lavorazione e dai processi di fermentazione. L'ho inserito in questa categoria perché ovviamente è un potente antiossidante, capace di prevenire lo stress da ossidazione, ma i suoi benefici sono davvero molti. La sua assunzione infatti porterebbe giovamento a diverse situazioni cliniche, come ad esempio problematiche cardiovascolari, della pelle, neurodegenerative, autoimmuni, metaboliche come l'obesità e il diabete di tipo 2, infettive ed infine malattie oncologiche. Direi che non c'è tempo da perdere, quindi addentriamoci subito nel primo argomento, le problematiche cardiovascolari. Il resveratrolo può inibire alcuni processi che portano allo sviluppo di esse. In particolare, protegge i vasi sanguigni dalla formazione della placca, stimola la produzione di ossido nitrico responsabile dei processi di vasodilatazione, infine inibisce attivazione ed aggregazione delle piastrine, primo passo per la formazione dei coaguli che possono causare infarti e ictus. Ho accennato prima alla tematica situazioni neurodegenerative. Il resveratrolo ha infatti azione protettiva nei confronti di queste problematiche perché stimola la formazione di nuovi vasi nel cervello, promuove la rimozione di elementi che si accumulano in alcune aree del cervello nei soggetti colpiti dal morbo di Alzheimer, infine riduce i processi infiammatori e lo stress ossidativo a livello dei neuroni. Proseguendo con i suoi benefici, il resveratrolo è in grado di regolare i processi infiammatori, migliorando la risposta immunitaria ad infezioni, stress e nei processi di formazione dei tumori. La sua attività antinfiammatoria è davvero efficace. È in grado di inibire la proliferazione delle cellule tumorali e ne provoca l'apoptosi, ovvero la morte cellulare programmata. Non solo, può perfino ridurre la possibilità di invasione dei tessuti sani, spesso associata allo sviluppo dei tumori. È riconosciuto anche per l'utilità nella produzione di nuovo tessuto osseo, riducendo l'effetto degli osteoclasti, ovvero gli elementi che lo vanno a distruggere. Questo è molto utile per prevenire le degenerazioni di tipo osseo. Così come per la quercetina, anche il resveratrolo risulta ottimo per il controllo del glucosio del sangue, riducendo gli AGEs, sostanza di scarto che si crea con un eccesso di glucosio. Il resveratrolo è utile anche per la fertilità delle donne, ritardando la menopausa, e per gli occhi, ritardando o perfino evitando la degenerazione maculare. Diciamo che questo resveratrolo sembrerebbe essere non male per il nostro organismo, ma non abbiamo ancora finito. Siccome queste puntate le ho volute realizzare per sviscerare l'argomento anti-aging, vediamo ora i suoi benefici in merito. Molti studi hanno dimostrato che la restrizione calorica possa aumentare la durata della vita. La restrizione calorica a sua volta agisce sulle sirtuine. Il loro funzionamento l'ho già accennato nel video riguardante la fisetina, che ti lascio qui sopra.
Ecco, il resveratrolo sembra in grado proprio di mimare gli effetti della restrizione calorica, attivando dunque le sirtuine. Ciò permette di ridurre i processi ossidativi e di indurre l'autofagia, favorendo la riparazione delle cellule danneggiate. È un ottimo elemento anti-aging perché agisce come un catturatore dei radicali liberi. Così come la fisetina non lo fa soltanto direttamente, ma anche indirettamente, attivando altri meccanismi antiossidanti interni alle cellule, come la catalasi, eccetera. Non solo, il resveratrolo tende ad attivare anche la telomerasi, uno degli enzimi chiave nella regolazione dei processi di invecchiamento. Infine, migliora in generale l'assetto metabolico delle cellule. Diversi studi hanno mostrato un effetto protettivo del resveratrolo nei confronti soprattutto dell'invecchiamento cutaneo, grazie alla protezione dall'azione degli ultravioletti e dall'aumento della produzione di collagene. Abbiamo visto dunque che il resveratrolo possa avere svariate azioni benefiche sul nostro organismo. Per questo motivo può essere davvero molto utile integrarlo nel proprio regime alimentare. Come dico spesso, non dobbiamo vederlo come la soluzione a tutti i nostri problemi. La gestione dello stress, una sana e modesta attività fisica ed un valido modello alimentare restano sempre i fattori principali, ma la sua assunzione può aiutarci. Se avessimo intenzione di assumere questa sostanza, dovremmo prendere particolari precauzioni. Così come per la fisetina e la quercetina, essendo reperibile anche attraverso alcuni alimenti, non dovremmo preoccuparci più di tanto. Parlando della sua biodisponibilità, risulta essere più abbondante in natura nella polidatina, un precursore del resveratrolo. A differenza del resveratrolo, la polidatina viene infatti assorbita più facilmente in quanto idrosolubile. A parte le solite raccomandazioni per bambini e donne in gravidanza, chi assume determinati farmaci dovrebbe prestare attenzione. Il resveratrolo inibisce l'aggregazione piastrinica, quindi potrebbe interferire con l'azione di anticoagulanti. Può ridurre inoltre l'efficacia del paracetamolo, quindi per questi motivi è sempre meglio consultare il proprio medico prima dell'assunzione. Spero che questo contenuto ti sia piaciuto. Come dico sempre, fidati di te, sperimenta quotidianamente, ma soprattutto ascolta il tuo corpo, ti darà tutte le risposte che stai cercando. Un saluto dal tuo Alberto Zeppo e ci vediamo al prossimo video.